Michelangelo's David is one of the world's most famous statues. It's spectacular. David has been celebrated for its sculptural perfection. Wow. Technology is amazing. I know. Right? And restorers will make use of a copy of the master. Artists have left us countless copies. A battery of Italian engineers and restorers. мире копию Давида работы Микеланджело. The Italy Pavilion of the World Fair in Dubai this Italia si October. presenterà con una delle icone più famose della storia dell'arte, una riproduzione in 3D, pensate a grandezza naturale del David di Michelangelo. Diciamo siamo al 98% di tutto. Tutti questi buchini, rientranze e pispolini ne mancano di idea. Tra occhio e naso ti manca qualcosa. Ancora un po'.